a il libro che vi dicevo ti voglio bene anche se siamo pronti è un libro speciale mini brontola si sente piantagrane e prepotente getta i giochi rompe abbatte grilda strilla scuote sbatte picchia spacca sfascia scassa sbraita strepita fracassa finché maxi entra e chiede o per bacco che succede sono un mini piantagrani e nessuno mi vuol bene dice maxi mini mio ma con te ci sono io e lo sai ti voglio bene anche se sei piantagrane chiede mini anche se fossi un orsetto sbranossi mi vorresti ancora bene e saremmo ancora insieme dice maxi certamente tra di noi non cambia niente che tu sia un orsetto no io per sempre ti amerò e se fossi un grande insetto mi dareste ancora affetto dice maxi certamente tra di noi non cambia niente che tu sia un insetto oppure no io per sempre ti amerò e se fossi un cocodrillo nel mio abbraccio forte stretto ti terrei andando a letto cocodrillo pure no io per sempre ti amerò ma l'amore si consuma se si scolla se si riattacca se si rompe se si strappa poi si aggiusta si riattoppa dice maxi non lo so quel che penso io però è che sempre ti amerò e se finisco io e se finisci tu allora anche l'amore non ci sarà più oppure lui resiste l'amore sempre esiste maxi prende i mini tra il caldo delle braccia e sulla notte immensa stringendolo si affaccia guarda come brillano le stelle nella notte benché molte di loro da tempo siano morte finché le stelle splendono nel cielo buio e nero l'amore sarà vivo per sempre e per davvero ecco qua ecco la storia che vi ho raccontato ti voglio bene anche se allora amici sapete cosa potete fare adesso quando ve la sentite correre dal vostro papà dargli un grosso grosso abbraccio e dirgli ti voglio bene ciao amici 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 Grazie.